In aurea Esultano in cielo i santi martiri che hanno seguito le orme di Cristo Per suo amore hanno versato il sangue e si allietano per sempre nel Signore Molte sono le prove dei giusti ma da tutte le salva il Signore Egli custodisce tutte le loro ossa Neppure uno sarà spezzato La salvezza dei giusti viene dal Signore Egli è loro difesa nel tempo della prova I miti possederanno la terra e godranno di una grande pace Conosce il Signore la vita dei buoni La loro eredità durerà per sempre Gli occhi del Signore sui giusti I Suoi orecchi al loro grido di aiuto I giusti alzano il loro grido E il Signore li salva da tutte le loro angosce Il sangue dei martiri fu sparso per Cristo Esulta terra In cielo essi raccolgono il premio eterno Hanno vinto per il sangue dell'agnello E per la testimonianza del loro martirio Esultate dunque, o Cieli Rallegratevi e gioite Voi che abitate in essi Così sia Inaudio Inaudio Inaudio